Oltre 141.000 i salentini che si sono recati alle urne per eleggere i sindaci nei 28 comuni della provincia di Lecce, oltre al capoluogo nella tornata dell'8 e 9 giugno 2024. Silvia Romano a Tuglie strappa la fascia tricolore a Lorenzo Longo, supportato dal gruppo Viviamo Tuglie, con 1976 voti contro 1272. La lista Cambiamo Surano, guidata da Francesco Rizzo, è stata la più suffragata nel comune salentino. Antonio Marte a Minervino di Lecce chiude la competizione elettorale contro Ettore Salvatore Carop e Fredi Antonio Cursano con il 46,82%. William Marco Antonio Santoro a Cursi, Luigino Sergio a Martignano, Irene Chiglia a Bagnolo del Salento, Gabriele Candito a Sternatia, Paolo Catalano a Zollino e Andrea Finamore sono i nuovi sindaci eletti nei rispettivi comuni, i quali portano a casa la vittoria alla loro prima candidatura a sindaco. 15 comuni dove i precedenti primi cittadini sono stati confermati, Alfredo Fina a Campi Salentina, Stefano Preta a Parabita, Salvatore Musaro ad Andrano e Biagio Raona a Corsano. Partita facile per i sindaci di Morciano e Giugianello, gli unici a presentarsi alla competizione elettorale e l'affluenza superiore al 50% aveva già regalato la vittoria alle urne. Tutti confermati infine i primi cittadini che si sono presentati per il terzo mandato consecutivo. Antonio Lorenzo Donno a Muro Leccese, Franco Zezza a Palmariggi, Bruno Corrado a Supersano e Graziano Vantaggiato a Soleto. Grazie. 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 Grazie.